Francesco Baccini, Ave Maria, facci apparire, nuovo lavoro e nuovo progetto per Francesco Baccini, cantautore dalle mille sfaccettature. Dico questo perché riesce con i suoi brani a farci innamorare, ma anche ad essere ironico, crudo, sottile, come sta succedendo un po' con questo nuovo singolo dal titolo appunto Ave Maria, facci apparire, con il featuring degli Zero Plastica, gruppo hip hop genovese, e ne parliamo subito con lui, Francesco Baccini. Ciao Francesco. Ciao a tutti. Buongiorno, Ciao. che piacere di sentirti. Grazie. Dopo un'altra collaborazione con Sergio Caputo, con Non fidarti di me, torni parlando con questo singolo irriverente così nominato. Ogni tanto bisogna essere, ormai in un paese dove non si capisce più niente. In realtà questa è una canzone che avevo nel cassetto da 2 anni e così per gioco mi sono divertito a tirarla fuori. Visto che ormai in Italia l'unica che fa i miracoli è Maria De Filippi, perché questo fa diventare famosi istantaneamente ragazzini che non so, devono ancora cominciare a cantare, a suonare e diventano più famosi dei Beatles. E parli proprio anche della gavetta, che non hanno magari gavetta alle spalle. La gavetta è una roba, è quella che danno i militari per mangiare, no? Esatto. Ragazzi, fare musica è un'altra roba, quella lì si chiama karaoke, gare di canto sotto la doccia. Senti, ma mi ha fatto un po' pensare... ragazzi, il problema è che è molto più grave, perché si parla di musica, non è che si parla di chirurgia che uno muore. Il problema è che negli ultimi 10 anni questa roba qui ha sfornato una valanga di ragazzini di cui non rimane praticamente nulla, perché giustamente non rimane nulla, ma fare musicisti è un'altra roba. Però se oggi nascesse un nuovo Dallo, un nuovo Battiato, non lo vediamo di sicuro. Tu hai partecipato... Secondo voi... Sì, ragazzi, ecco, non confondiamo, perché hai fatto un'altra cosa, non era un talent, quello era una fregatura, perché in realtà era un reality che a me mi vendettero come una cosa musicale. Vabbè, poi io sono entrato lì dentro, sono impazzito, ma lì dentro c'erano tutti i colleghi, da Fausto Reale a Mietta a Dolce Nera a che ne so, Mariella Nava, cioè che ognuno di noi faceva questo lavoro da anni, quindi non era un talent quello, un talent è un'altra cosa. Tu sei un grande osservatore, sei un grande osservatore. Confonde tutto con questa televisione, non si capisce più niente. Allora, il talent è una gara di ragazzini che ancora prima di cominciare sono più famosi dei Beatles. Ti faccio un esempio, se ci fosse un talent di disegno, tu vai in un liceo artistico e un sacco di ragazzini disegnano bene. Da lì a diventare Picasso ce ne vuole, no? Allora qual è il suggerimento da dare ai ragazzi? Se disegnano bene, dopo una settimana sarebbero più famosi di Rembrandt. E soprattutto la gente non saprebbe chi è Rembrandt, ma conoscerebbe Pino, Gino, Rino, Antonello. Come dire, è devastante questa cosa qua. E da qui nasce Ave Maria, faccia apparire. Certo, anche perché tra uomini e donne c'è posta per i miracoli. Io voglio conoscere John Travolta e Maria me lo presenta. Voglio sposarmi e Maria mi porta la fidanzata. Cioè, addirittura è l'unica, non è mai successo e non succederà mai più, che il volto di Canale 5 presenta la trasmissione ammiraglia del canale opposto. Senti, siamo andati oltre. Francesco, tu sei un grande osservatore, osservi tutto questo che ovviamente non ti sta bene. Fare il cantautore vuol dire anche questo. Esatto. Se no scrivere solo canzoni d'amore è più facile. Sarebbe molto più semplice, è vero. Invece osservare e poi comporre. Tu da grande osservatore quale sei? Invece su te stesso, ecco, cosa osservi su te stesso? Cosa cambieresti di te stesso? Cosa cambiare di me stesso? Ma forse dovrei essere un po' meno italiano, cioè dire quello che penso. Io dico sempre quello che penso e l'ho sempre pagato nella vita, ma anche nella mia carriera. Già nel lontano 92, quando feci un disco che si chiamava Nome e Cognome. È vero, infatti mi ricorda un po', questo lavoro mi ricorda un po' una versione moderna di Nomi e Cognomi, dove ci potrebbe essere Ave Maria, faccia apparire, ma dove ci potrebbe essere sicuramente tanto altro in questo periodo, no? Dovrei fare un doppio con tutti i nomi che ci sono. No, è che io ho questo modo di fare, mi rendo conto che è molto straniero, infatti quando vado all'estero mi trovo sempre molto meglio, ma mi rendo conto che non essendo ipocrita e dicendo quello che pensi,
in questo paese è deleterio, perché qui è tutta un far finta di essere qualcun altro, un far finta di non prendere posizione. Se prendi posizione c'è quelli che ti scagliano contro, e io però sono stato bravo un po' di anni, ma oggi mi è uscito questa cosa qua, cioè oggi, adesso sparo questa canzoncina così, tanto per divertirmi. Poi in realtà io adesso sto facendo un progetto di un album invece con Sergio Caputo, che uscirà a breve, un album di inediti, tutto blues, swing, rock and roll, e quindi questa è una instant song, ecco, buttateli così. Ed è davvero molto ironica e dice tutto da solo, cioè praticamente la canzone. Sì, senti, ma l'ha tutto, sentita Maria De Filippi questa canzone? L'ha ascoltata? Ti ha detto Ma qualcosa? secondo me sì, chiaramente è ovvio che fa finta di niente, cioè, ma fossi lei farei uguale. Sarei curiosa proprio di capire il suo pensiero al riguardo. Comunque davvero... Fu come quando fece la canzone su Andreotti, che lui mi mandò una lettera, facevano i complimenti, per 10 anni non mi esibiva in Rai. Ecco. No? Francesco, io ammiro molto il tuo essere così schietto, perché magari tanta gente pensa delle cose e non le dice, invece il fatto di dirle sicuramente per te e per chi ti ascolta è un modo per essere sincero e per essere vero. Quale sei? Francesco Baccini, io ti ringrazio tanto, davvero. Grazie a voi. Spero di ospitarti presto anche nei nostri studi, come già è accaduto qualche anno fa, e noi riascoltiamo Ave Maria, facci apparire, e ti ringrazio. Grazie Francesco Baccini. Aspettiamo il miracolo che ci faccia apparire. Ciao. Ciao.